Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Ecasolv, la nuova Farmaceutici SRL, ultimo aggiornamento, 31 marzo 2022. Cos'è Ecasolv? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Ecasolv durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cos'è Ecasolv? Ecasolv è un farmaco a base del principio attivo eparina calcica, appartenente alla categoria degli eparine e nello specifico eparinici. È commercializzato in Italia dall'azienda La Nova Farmaceutici SRL. Ecasolv può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Ecasolv sottocut. 10 fiale siringa 0,5 ml, 12.500 UI. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: La Nova Farmaceutici SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: eparina calcica. Gruppo terapeutico: eparine. Forma farmaceutica: soluzione, uso interno. Indicazioni: profilassi e terapia della malattia tromboembolica venosa e arteriosa. Posologia: secondo prescrizione medica. Quando si somministra eparina sodica o calcica a dose anticoagulante, il loro dosaggio deve essere determinato con frequenti test di coagulazione. Se i test di coagulazione sono al di sopra dell'intervallo terapeutico o se si verificano emorragie, la dose deve essere ridotta o, se del caso, l'eparina deve essere sospesa. Vedi a Euro speciali avvertenze e precauzioni per l'uso Euro S. Azione antagonista della protamina. La protamina serve per la rapida neutralizzazione dell'attività dell'eparina, in caso di sanguinamento significativo. La quantità richiesta dipende dal tasso ematico di eparina somministrata e dal tempo intercorso dall'iniezione. La somministrazione di protamina deve essere fatta in infusione lenta endovena. 50 mg di protamina neutralizzano 5000 UI di eparina. La dose di protamina che si deve somministrare per neutralizzare un bolo eparinico cala in proporzione al tempo trascorso dalla somministrazione del bolo. Subito dopo il bolo il 100% della dose, dopo 1 ora il 50%, dopo 2 ore il 25%. La dose di protamina da somministrare in caso di infusione continua di eparina a quella utile per neutralizzare le UI di eparina infuse nelle ultime 4 ore. In caso di trattamento con eparina calcica sottocute a dose anticoagulante, si deve somministrare una dose di protamina per neutralizzare circa il 25% della ultima dose eparinica, ripetendo tale somministrazione ogni 3 ore fino a 4 volte. Modo di somministrazione: procedere con l'iniezione nel tessuto cellulare sottocutaneo, preferibilmente nei glutei o nella regione della cresta iliaca, osso dell'anca, sia a destra che a sinistra. Introdurre l'ago interamente, perpendicolarmente e non tangenzialmente, nello spessore di una plica cutanea realizzata tra il pollice e l'indice dell'operatore. Mantenere la plica durante tutta la durata dell'iniezione. Al termine dell'iniezione, non strofinare, ma operare una modica pressione sulla sede. Non procedere con l'iniezione se l'introduzione dell'ago ha causato un forte dolore, che sta a significare lesione di un vaso. In tal caso ritirare l'ago e praticare l'iniezione dal lato opposto. Controindicazioni: l'eparina sodica o calcica non deve essere usata in pazienti con accertata ipersensibilità al farmaco o a qualcuno degli eccipienti con grave trombocitopenia, nei quali non possono essere condotti ad appropriati intervalli i test di coagulazione con il tempo di coagulazione del sangue intero ed il tempo di tromboplastina parziale attinto, APT. Questa controindicazione si riferisce all'eparina sodica o calcica a dosi anticoagulanti. Non c'è generalmente bisogno di monitorare i parametri della coagulazione in pazienti che ricevono eparine a dosi basse profilattiche, inferiori o uguali a 0,2 ml per 3 volte di E per l'eparina calcica o 15.000 unità di E per l'eparina sodica, con uno stato emorragico non controllato. Qualora sia associato a coagulazione intravasale disseminata, CID, l'uso dell'eparina andrà valutato nello specifico contesto clinico. L'anestesia loco-regionale per procedure di chirurgia elettiva è controindicata nei pazienti che ricevono eparina a dosi anticoagulanti durante il periodo di attività terapeutica delle antivitamine K, accidenti cerebrovascolari emorragici.
In presenza di lesioni organiche ad elevato rischio di sanguinamento l'uso di eparina andrà valutato nello specifico contesto clinico, considerando il rapporto rischio-beneficio nel singolo caso. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Il trattamento di persone anziane, di soggetti con una storia di allergia o con insufficienza epatica o renale richiede una sorveglianza particolare. Emorragie possono avvenire in qualunque distretto dell'organismo vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Anticoagulanti orali. L'eparina sodica o calcica a dosaggio anticoagulante può prolungare lievemente il tempo di protrombina, incremento di circa 0,5 dell'INR. Bisogna considerare questo aspetto nella valutazione di tale parametro. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Ecasolv insieme ad altri farmaci come Euroseliquis, compressa rivestita Euro, Euroseliquis, compressa rivestita, compresse rivestite a Euro, Euroslixien a Euro, Eurospradaxa, capsula a Euro, Eurosxarelto, compressa rivestita Euro, Eurosxarelto, compresse rivestite a Euro, Eurosxarelto, granuli a Euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere il Casol durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere il Casol durante la gravidanza e l'allattamento? Il Casol deve essere usato sotto sorveglianza medica particolare durante la gravidanza, specialmente nell'ultimo trimestre e nell'immediato periodo post-partum. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Il Casol non altera la capacità di guidare veicoli o di usare macchinari. Effetti indesiderati. Emorragia. L'emorragia è la principale complicanza che si può verificare durante il trattamento con eparina sodica o calcica, in particolar modo alle dosi anticoagulanti. Tempi di coagulazione al di sopra, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Vedi paragrafo 4, 2, Eurosazione antagonista della protamina EUS. In caso di sovradosaggio la neutralizzazione dell'eparinemia si ottiene immediatamente per mezzo di una iniezione endovenosa di solfato di protamina. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Farmaci antitrombotici. Codice ATC. B01AB01. Ecasolv, soluzione di eparina calcica, purificata da EDTA, inibisce le reazioni che conducono alla coagulazione ematica ed alla formazione di coaguli di fibrina. Proprietà farmacocinetiche. Un'iniezione sottocutanea di 15.000 UI di eparina calcica comporta il raggiungimento di una eparinemia di 0,2 UIml, quindi già efficace, tra il 15 e il 30 a minuto. La concentrazione dati preclinici di sicurezza. La tossicità di Ecasolv è bassa. La DL50 per somministrazione EV nel topo è risultata di circa 270.000 UI kg e nel ratto di circa 240.000 UI kg. Con la somministrazione sottocutanea, elenco degli eccipienti. Eccipiente. Acqua per preparazioni iniettabili. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Ecasolv a base di eparina calcica sono: calciparina, Soseflus. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.